meno male che abbiamo rifatto l'amore, che poi si muore e ciò che è perso è perso. Da 10 anni fa è stato diverso, o anche uguale. Il campanile, la luce alla finestra, la pelle, tu, il sapore, io. E come sempre il mio non sapere che accadrà veramente finché non siamo abbracciati nudi sul letto. Questo mio non capire mai niente. Questa eterna prima volta con ansia trepidante. Non sarò mai tranquillo né annoiato. Tu sei così bella ancora? Ti leggevo poesie nudi nel letto dopo l'amore. Non avevamo 20 anni, non era tanto tempo fa. Era oggi pomeriggio e avevamo più di 100 anni, fra te e me. Ti leggevo poesie nudi nel letto. Non è un ricordo lontano perso nelle nostalgie. Era oggi pomeriggio, con un cielo grigio e azzurro mescolato dal vento e i colori vivaci sul terrazzo. Non avevamo 20 anni, non era un tempo lontano. Era oggi pomeriggio ed era la prima volta in vita mia che leggevo poesie nudi nel letto. Tu, la prima volta che qualcuno te le leggeva. E sono nudo al tavolo adesso che scrivo mentre tu sei quasi addormentata sulle lenzuola spaiate di 2 verdi diversi, recuperate insieme per questa casa che sembra di studenti squattrinati. E di oggi pomeriggio la luce sui coppi dei tetti, le mansarde di fronte abitate da slavi e magrebini. Se dico questo secolo, intendo dire il 21esimo, il nostro. Nel 900 non ti ho conosciuta, ma ora ti ho letto poesie per la prima volta nudi nel letto, le lenzuola spaiate di 2 verbi diversi spinte via dalle gambe, fresche ancora del nostro sudore. Ma se noi facciamo un giro con la Vespa quando la scrocco a mio figlio e facciamo i lavoretti per pagare le bollette e ti preparo colazione con il burro di soia e troviamo le cose per terra e ci baciamo e guardiamo accendersi il campanile e ceniamo un'ora qualsiasi con mozzarella, pomodoro e basilico. Ma se noi parliamo di tutte le cose del mondo e ci buttiamo sul letto a un'ora qualsiasi e facciamo l'amore e andiamo la sera nei posti dove si sente la musica gratis e la poesia e ci mandiamo gli SMS se appena un giorno restiamo lontani e ci diciamo gli odori e ci diciamo gli altri amori. Ma se noi la casa è piena di scatoloni e lo yogurt del discount da 1 euro al chilo, a un'ora qualsiasi facciamo l'amore e ci addormentiamo nudi e ci stupiamo sia passato il tempo, ma pazienza, lui passa, noi per mano, noi tu, come puoi pensare che ci manchi qualcosa? Non mi intendo del cielo, riconosco costellazioni ogni tanto per caso. Una che so è la cintura d'Orione. L'ho ritrovata subito in 3 nei che hai fra seno e seno. 3 puntini in fila verticale che si inclinano scendendo giù dalla parte del cuore. Se con la mano li sfioro, scommetto, ti si increspa la pelle. Queste stelle le amo meglio che quelle del cielo, perché le posso toccare col dito se tu permetti. E loro mi rispondono. Un filo d'erba che forza una fessura fra un muro di mattoni e una piastrella. Un'imposta socchiusa su una lampadina gialla. L'impression soleil levant di Monet. Il capolinea del tram 3. L'acqua che rimbalza in ruscelli sulla pila di piatti nel lavello. L'odore di foglie tranciate sui binari. Un video porno di Angelica Bella. Il seme del piangere di Giorgio Caproni, una scatola di quaderni vecchi, una foto di Valentina Fontanella, 3 birobic non ancora perse in giro, la conchiglia con Venere del Botticelli, lo sbattere al vento di un lenzuolo steso e il suo profumo quando lo ritiro, le gambe accavallate di una piccola ragazza sul regionale veloce a Santià, la percezione di una libertà, gli occhiali appena puliti con lo svelto, il tuo sfilarti da una maglia azzurra, una lettera in buca giù nell'atrio, Remedios Clavella in Garcia Marquez, l'ammorbidirsi della luce a sera,
Eva in voli da Croyoga al Valentino, tu che studi la distanza delle nubi, svegliarti piano alle 8 del mattino, le albicocche nella zuppiera blu, la canzone delle colombe di Guccini, un burlesque di Cerri e Carmilla, l'odore di catrame in via Pinelli, il disegno dello spinotto USB, gli uomini volanti di Magritte, i tuoi ricci ribelli, i silos alla stazione di Vercelli, il Fainetai Moichenos Isos di Saffo, il sorriso incrociato in Corso Francia, e milioni e ancora milioni di bellezze commoventi, preziose, che guardate o non guardate, vissute o non vissute, si sciolgono nel tempo. Fuga, fuga, scrittori in fuga, col cranio fracassato, a porta palazzo dolcezze di agrumi, su camion da Sicilia oppure odore, capri, anacapri, cardi, anacardi, cardinali, addolcite con prati, verdi e ruole, linee austere, palazzo madama e madamine corrusche, con le occhiaie interminabili, malati terminali, agonia di granchi, nelle umide casse al mercato del pesce, bianche trombe, scosciate majorette, dalla collina in primavera effluvio d'erba cipollina con matte castagne, d'autunno viale Tovez, Salesiani e albergo a ore con cioccolatini mattutini, quando Corso Regina, nero e giallo come il culo di una vespa, punge e muore, sotto il tailleur metamorfosi in rovescio, la farfalla si imbruca e si inlarva e si ignora la signora sul 16 che sfreccia nella cosiddetta feccia senza torinesi a bordo. Era un dolce ricordo, una sera in Corso Bologna l'amica non resisteva più e accovacciata, rimboccata, smutandata davanti a un Fiat Fiorino fa pipì e la superga nel festante coro lascia un nuovo decoro ai castellani buoni che osservano lo spazio che si incurva dalla mole giù giù fino ai murazzi luccicanti di scaglie, roteanti luci azzurre con profumo di lustre conchiglie, da cui Venere incompresa nasce al prato di via Artom con saggezza di condom, al meglio che non coglie nessun film per via Roma griffata di stronzette. L'angoscia è un'onda immonda che l'afferra e lo circonda minacciosa e gli manca qualcosa. Torino laboriosa, Torino volontaria che toglie anche l'aria. L'amore mio, l'amore è sempre un gesto inconsulto, talvolta anche un insulto. Torino che non svela, Torino che querela, Torino è una candela precaria. Quando il sole la pulisce quasi più non riconosce le sue luci intubate nel falso, cortese, galante, gentile, dura e fredda col guanto, col fucile, col torbido dei preti, con la disperazione dei poeti e delle troie annegate in buonismo e cioccolate da baratti scandalosi, fra parenti fastidiosi e inquietanti presenze d'eminenze, mimetici, avvocati, annotati, annotai, bottegai, arricchiti, analfabeti, devoti, ma soffia un vento che consola, intermittente, arginando il terrore lungo un viale ossidato d'argento, fottuto di tristezza, seduto su una panca di piazza Statuto dove tutto sembra chiuso, si riapre, si scioglie, all'improvviso sorride, lo accoglie, così riprende fiato, così grato di gioia riprende la fuga, la fuga, la fuga.